Grotta al mare è un borgo che si trova nelle Marche in provincia di Ascoli Piceno. Nel suo centro storico vivono 269 persone. L'origine del nome compare fin dal XII secolo nella forma di grocte o cructe, che si riferisce ad una grotta naturale da cui deriva l'espressione grotta al mare. E' più facile che spiegarti la differenza fra equilibrio e vertigine, fra le tue notti brave e le mie tasche piene di tutto quello che non so di te. Prendi questo amore in mano, metti sullo stesso piano il silenzio e le parole. Prendi la mia vita in mano, giuro sopra questo piano, che vorrei poterti dire Noi chi siamo? Noi chi siamo? Noi chi siamo? Votate Grotta al mare, il borgo più bello d'Italia! Arrivare alla fine di un viaggio Non è molto più facile Non è più facile Noi chi siamo? Non è comunque facile